Molti spariscono, qualcuno invece resiste, come gli url, ultimi rimasti le boschi. Una squadra di Serie A è strapagata, magari non veniremmo a salutarti sotto la curva. Qui è calcio vero. È la curva più bella e intelligente del mondo, basta sentire i cori. We love you, we love you, we love you, we love you. E con le boschi, le boschi, le boschi, perdetevi, we like you, we like you. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Bisogna guardarla, la curva Marapozzi, bisogna sentirla, bisogna venire a vedere che cos'è la curva Marapozzi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.